Ti invito all'Islam, la verità che dà significato alla vita e alla morte. Re, persone ricche e governanti, per quanto potenti fossero, sono tutti scomparsi. Scienziati, pensatori e grandi menti, nonostante la loro conoscenza, non hanno potuto sfuggire alla morte. Anche tu dovrai lasciare questo mondo un giorno, proprio come me. Prima che arrivi quel momento, riconosci la verità. Il Corano ci ricorda la nostra origine. Allah dice: sono stati creati dal nulla o sono loro stessi i creatori? O hanno forse creato i cieli e la terra? No, piuttosto non hanno certezza. Sura At-Tur 52, 35-36. Allah comanda anche: e tornate pentiti al vostro Signore e sottomettetevi a Lui, prima che vi giunga il castigo. Allora non sarete aiutati, e seguite il meglio di ciò che vi è stato rivelato dal vostro Signore, prima che vi giunga improvvisamente il castigo, mentre non ve ne rendete conto. Sura Az-Zumar 39-25. Rifletti su questo e cerca la verità prima che sia troppo tardi. Ti invito all'Islam, la verità che dà significato alla vita e alla morte. Re, persone ricche e governanti, per quanto potenti fossero, sono tutti scomparsi. Scienziati, pensatori e grandi menti, nonostante la loro conoscenza, non hanno potuto sfuggire alla morte. Anche tu dovrai lasciare questo mondo un giorno, proprio come me. Prima che arrivi quel momento, riconosci la verità. Il Corano ci ricorda la nostra origine. Allah dice: sono stati creati dal nulla o sono loro stessi i creatori? O hanno forse creato i cieli e la terra? No, piuttosto non hanno certezza. Sura At-Tur 52, 35-36. Allah comanda anche: e tornate pentiti al vostro Signore e sottomettetevi a Lui, prima che vi giunga il castigo. Allora non sarete aiutati, e seguite il meglio di ciò che vi è stato rivelato dal vostro Signore, prima che vi giunga improvvisamente il castigo, mentre non ve ne rendete conto. Sura Az-Zumar 39-25. Rifletti su questo e cerca la verità prima che sia troppo tardi.